Tu sei benvenuti tra le donne e benvenuti il frutto del tuo seno Gesù. Accogli tra le braccia il corpo del tuo figlio e porta anche noi, stretti dal tuo seno, verso l'eternità. Amo. Accogli tra le braccia il corpo del tuo seno. Accogli tra le braccia il corpo del tuo seno, verso l'eternità. Accogli tra le braccia il tuo seno. Accogli tra le braccia il tuo seno, verso l'eternità. Accogli tra le braccia il tuo seno. Accogli tra le braccia il tuo seno, verso l'eternità. Accogli tra le braccia il tuo seno. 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 Grazie.